4. I suoni si alternano al silenzio. Questo è il quarto passaggio del percorso di suoni. Il paese che si chiamava Fanonfà. Cammina, cammina. Giunsero in un paese che aveva un nome buffo e corto, il paese di Fa. In questo paese accadeva una cosa mai vista, era sempre mattina, sempre domenica, sempre estate. I suoi paesani lavoravano, mangiavano, dormivano, incantati in un lunghissimo sempre oggi. Che bel paese!» esclamò Cirino. «Io vorrei vivere sempre qui!» «Ma cosa dici?» disse Coretta. «Poverini, te li immagini che noia, non vedono mai arrivare la sera, mai domani. E mai l'inverno, e mai la primavera. Hai ragione», disse Cirino dopo averci pensato un po', anche l'inverno ha le sue belle cose. E come possiamo fare per aiutarli?» Provarono a ragionare con loro. «Perché non andate a stare in un altro paese in cui dopo il giorno venga la notte, dopo oggi domani, dopo l'estate l'autunno e poi l'inverno?» «No, mai!» dissero quelli spaventati. «Noi non vogliamo la notte, non vogliamo l'inverno!» «Ma poi dopo la notte torna il giorno, dopo l'inverno la primavera. Fidatevi, ovunque è così!» Ma niente da fare, i paesani non si fidavano, volevano restare fermi nel loro incantesimo. Pensa e ripensa, ai due bambini venne un'idea. Con i denari ricevuti in dono negli altri paesi, comperarono due lunghe corde. Cirino salì sull'albero più alto e le annodò. Coretta vi legò in basso una tavoletta e insieme chiesero ai bambini del paese chi volesse provare per primo quel nuovo gioco che si chiamava Altale. donna coraggiosa disse io, sedette sulla tavoletta e i due fratelli la spinsero. Urlarono tutti i paesani atterriti, aiuto, vola via, non torna più. Ma che? Disse Coretta, vedete che sta già tornando, su e giù, avanti e indietro, vai e torna, anche il mondo è così, cosa credete? Il mondo è seduto anche lui su una grande altalena. La bambina volante, dopo un primo spavento, rideva e rideva. Cirino spingeva, Coretta spiegava e una lunga, lunga fila si formava di bambini e poi anche di grandi che volevano provare l'altalena. Le ore passavano, i paesani volavano su e giù e piano piano, come per magia, venne la sera. Non si può immaginare